e qua è umido eh lui sceglie sempre la strada più bassa tutte le volte e poi va giù nei buchi eh guarda, vai se ne minca via basta se quelle cose qua o la guidi tutta e appena scanni una cosa sei ciulato, sei fermo sei fermo questa è tutta da guidare, se no non ce la fai morto, morto cotto non ti fermare eh ha se non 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.